Bello ragazzi, bentornati sul canale di Kramers E oggi sono in versione brutta con gli occhiali Ma non fa niente Siamo tornati su in segreto Prego, puoi iniziare con la prima Ho un occhio donna di 16 anni Ho un occhio rosso e gonfio A tutti ho detto che sono caduta mentre mi lavavo il viso Vabbè Il segreto, ho un occhio così perché un giorno mi stavo passando la piastra E mi è venuta la brillantina di provare a pestarmi le ciglia Fenomeno proprio Fenomenezzo proprio Come cazzo fai? A parte che c'è, devi pensare Ma poi mi fa senso No, ma più che altro te si bruciano le ciglia Non ce la fai a piastra Peggio di Tukers One Cup Fianculo E vai, ne leggi, renditi utile L'uomo di 17 anni In estate un mio amico ha organizzato un party a casa sua Visto che i genitori non c'erano Quando sono andato in bagno? Non si, ma leggi Ma sono loro che scrivono male No, c'è stato il punto No, quando sono andato in bagno Deveva essere così in estate La sorella, sorella, se la realtà Di 16 anni Seduta sul water nuda Che si masturbava con un megadildo e squirtava Per comprare il mio silenzio Mi ha fatto una spagnola con una pompa Ora siamo fidanzati Genio Wow Faccio il liceo scientifico E cello le materie di indirizzo Facendo anche gare a livello regionale Rappresentando la mia scuola Ma non ho mai imparato tutt'ora Nel leggere l'orologio Una differenza Fra vocali e consonanti E solo a 10 anni Sapevo qual era la destra e la sinistra Donna di 17 anni Ho paura di fare l'amore con il mio ragazzo Perché sulla patacca Un neo a forma di cazzo Vorrei vederlo Perché sono curioso Deve vedere come è No no Io non voglio Vedere Nei strani Qualche tempo fa Partecipai A uno sciopero a Torino Ad un certo punto Punto Ad un certo punto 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 La polizia Vabbè ad un certo punto La polizia caricò E io mi beccai Tre manganellate sul braccio Con conseguente frattura Sì Fin qui tutto normale Se non fosse per il fatto Che le manganellate Me le ha date mio padre Che lavora nella polizia Gli ho scritto a caratteri cubitali ACAB Sulla macchina Con la bamboletta E lui non sospetta nulla Poi come il caso dirlo ACAB Mamma mia Dai fuck the polista Fuck the system Ma la mia ma la mazza Da piccola Hai una banzo Dove che non riesco a parlare Perché Hai una banzo Punto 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 Da piccola Una bambola di pezza O a livello aggiunto Tipo medicina Da piccola Una bambola di pezza Con cui dormivo E passavo l'intere giornate All'elementario Una mia compagnia Mi raccontò la storia Della bambola assassina E quando ritornai a casa Inizia a parlare Della mia bambola Rassicurandola Che non l'avrei mai abbandonata E l'avrei saprei voluto bene Quindi Non avrebbe dovuto Uccidermi Ah vabbè Era una cazzata La mia prof d'arte E mia zia Oltre a sbirciare I voidi E le verifiche A volte mi racconta cosa succede Nelle altre classi Mi ha raccontato Che una ragazzina Si è messa a parlare male Di me con lei Sa prof Miss Fortune E' veramente una troia Eccetera Miss Fortune E' un personaggio Rigo of Legend MF Si chiama quindi Ho letto Miss Fortune Diamo un nome a questa tipa Sarei voluta esserci Per vedere la sua faccia Quando qualcuno ha detto Che io sono la nipote E' vantaggio D'avere una zia Non è soltanto i voti Allora questo mi ispira Uomo 19 anni Lavoravo in spiaggia Per guadagnare qualcosina in più Un giorno arrivò un signore In Ferrari E prendeva per il culo noi Perché non avevamo soldi L'italiano I soldi E soprattutto io Perché Virgola Non volendo fare l'università Non avrei combinato niente nella vita Tranquillo L'unica cosa Punto Che ho combinato E' stato a sbattermi Anche più di una volta Di Punto Una volta Le tue tre figlie Quindici A sette venti tre Pure quindici Mazza E la sera di fregosto Tua moglie Si Aspetta che ci sto Popà crede Vai tranquillo Se l'hai fatto Sei un genio Se no Siamo zero Uomo di 16 anni All'inizio dell'anno Facevo cacare a scuola Però la mia ragazza Una mia molto studiosa Mi disse che ogni volta Devo studiare E lei mi avrebbe interrogato Per ogni risposta corretta Che dava E lei mi faceva un pompino Così Così si studia Cazzo Mamma mia In odio di dire Che sono diventato Uno dei più bravi della classe Cioè Un genio Non so se è più genio a lei O genio a lui Non lo so Però è così Lui non è un genio Lui ha subito Lo è diventato Lo è diventato Un genio È diventato uno dei più bravi Sto con la mia ragazza Da poco più di un anno E lo facciamo spesso Da qualche mese Il segreto Mi masturbo anche da sola A casa Ma non quando mi vedo con lei Scusa amore Ma la mia mano È la mia mano È come dire la mamma È stai mia Certo Federica Un'amica Si sa All'unio del mio Da un'amica Mia Vabbè però non è cambiato il senso No vai vai Verso l'una Eravamo a letto a vedere un film E lei inizia a far finta Di scopare con me Strusciando la sua coscia Seminuda Alle mie mutande Io inizio a palpare il culo Ci spogliamo E ci lecchiamo Ma questo non è più in segreto Scusate Questo è un porno Era la cena di Ero Ma solo su in segreto Come capita Ero da sul draw my pokemon Non mi succede Si certo Che non ci stanno scritte Infatti Stanno sulle figure Era la cena di natale con i miei E io mi ero messo a discutere Sul perché secondo me I risvoltini fossero ridicoli E mentre stavo argomentando La mia tesi Mi interrompe mia zia Mia madre Dicendo a me invece piacciono Non gli parlo da due giorni Ok non fa ridere Quando andavo all'asilo Io vedo Quando andavo all'asilo Ed una mia amica Stavo sotto un tavolino Con Non ci riesco Non ci riesco Non so perché Mi hai preso Io di solito Leggo pure bene Il tedesco L'arabo Leggo bene Quando andavo all'asilo Ed una mia amica Stavamo sotto un tavolino Con un altro Leggi te per favore Con un altro nostro amico E gli Spare che ho bevuto E gli dicevamo Che ci doveva far vedere il pisellino E non gli facevamo vedere la figa Perché Lei figa Vabbè Ora siamo cresciuti Lo facciamo ancora E questo che ci fa stare uniti Ma che cazzo Vabbè Una volta Aspetta Giuro che ce la faccio Ce la posso fare È bello comunque come ha scritto Una volta Avevo circa 10 anni Disse a mia cagina Di guardare Se avevi i pantaloni bugati Lei si avvicinò Per vedere gli sparare Una scuola E già in faccia Scusa Sono stato troppo burlone Quando avevo 14 anni Durante l'ora di deduzione fisica Andavamo fare la cavallina Facemmo un grande cerchio Tutti in posizione Cavallina Quel giorno Avevo un particolare Maressere intestinale Che mi causava Oltre che diarrea Flatulenza potente Salto 2-3 compagni Diarrea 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 Sballottamento Comincia a lasciarti andare Sempre in scienze Praticamente ogni salto Scoreggiavo Scoreggiato in testa Tutti Comprese le fighe Me ne vergogno Ancora oggi Non c'era un mavera Ok Ci salutiamo Noi ci becchiamo Al prossimo video Sempre su qualcosa Sempre tanti like Per far tornare In segreto Taglia Mi ho fatto malissimo Per far tornare In segreto Quindi lasciate Tanti like Mi raccomando Ad un certo punto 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 Punto